Prima la grande paura, poi la grande festa. Il Modica Calcio, dopo un avvio in salita, ha saputo ribaltare la gara contro la Polisportiva Gioiosa, chiudendo con un sonoro 5-1 e facendo registrare la sua 10ª vittoria consecutiva. Una giornata speciale dedicata alla memoria di Marco e Vincenzo e arricchita dalla toccante presenza degli insuperabili per celebrare la giornata internazionale della disabilità. Il primo tempo è stato dominato da un grande agonismo, le formazioni non si sono certo risparmiate, lottando strenuamente a centrocampo. Dopo i tentativi di Asero al 22esimo, il cui tiro dal limite ha sfiorato il palo, e di Bonanno, che ha visto il suo tiro deviato in angolo dal portiere, è arrivata la doccia fredda al minuto numero 28. Il tiro da fuori di Vignone sorprende Truppo, portando gli ospiti in vantaggio. La grande paura sembra materializzarsi. Però, proprio allo scadere, l'episodio che ha riequilibrato le sorti. Brugaletta è stato atterrato in aria e l'arbitro ha decretato il rigore. Dagli 11 metri Belluso, implacabile, fissa il punteggio sull'1-1 poco prima del fischio di fine primo tempo. Il rientro in campo ha visto Modica indomito, pronto a cancellare l'incertezza iniziale. La grande festa è iniziata dopo appena un minuto. Cross di Belluso, sponda di Bonanno e rete di Sessa, che arrivando dalle retrovie ha battuto il portiere avversario, e la prima rete in maglia rossoblù per il centrocampista. Il vantaggio ha dato il via al monologo dei padroni di casa. Nonostante un'occasione sprecata da Sclafani al 9° minuto, la squadra di Raciti ha continuato a spingere fino al diluvio di gol finale. Al 29esimo Bonanno trova il gol con una punizione deviata dalla barriera che spiazza Paterniti. Al 34esimo è ancora Bonanno, servito da un grande lancio di Alioto, stop in aria e sigla la doppietta personale con un pregevole pallonetto. Sono 7 in campionato per l'attaccante palermitano. Ad un minuto dalla fine c'è gloria anche per il neoentrato Savasta, che con un diagonale fissa il risultato sul definitivo 5-1 e porta a 6 il bottino personale stagione. Al fischio finale è esplosa la festa, una festa che a fine gara ha visto la squadra andare a festeggiare sotto la curva per celebrare la 10ª vittoria consecutiva, un traguardo che conferma il Modica come protagonista fin qui di un cammino straordinario.